Le persone sensibili hanno sempre il cuore spettinato, l'anima sottosopra, gli occhi sgranati, una lacrima pronta a scendere, un sorriso appeso sulle labbra pronto a esplodere. Vivono in bilico alle gioie e ai dolori della vita. Non sono perfette, anzi a volte sono persino autodistruttive, perché respirano di petto, mai di polmoni, vivono a mille minuti l'ora. Le persone sensibili sanno sorridere per poco, piangere per un non nulla, fermarsi meravigliate davanti a un arcobaleno, sorridere a un gatto, guardare verso il mare assaporando in esso l'infinito di pace e di tormento. Sanno trasformare la sabbia in polvere di stelle, accendere un sogno nel buio. Le persone sensibili ci sono, stanno sedute, lì in disparte, aspettando il momento giusto per darti quell'abbraccio che aspettavi. Sanno vedere oltre l'apparenza, oltre un sorriso, oltre una lacrima, oltre alla rabbia, oltre al dolore, perché vivono di cuore. Grazie a tutti. Grazie a tutti.